Sì, c'è stretta! Chi l'ha messa giù così stretta? Porca miseria! Pianco Roby! Vai, vai, vai tranquillo! e qui l'abbiamo cambiato perché stavano arrivando nuove vedi che se ne è bella stretta guarda come pizzi l'hai visto? da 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 prima vedi che va vado dietro a lui vado dietro a lui devi lavorare con le tarda ma lui non vedi più ma no non vedi più guarda lui come fa eh girla eh ma io qua non la so no va gira di qua torna indietro poi passi dal tronco gira gira finché è stretta così va bene prima riesci che fa partito